E' una cifra che biondo il morchio è una cifra. E tu chi sei? Io? Chi so? Sono un ladro. Porca merda che fregna. Ah, quindi? Tu rubi perché sei povero? Perché un po' tu sembri povero. Ma che povero? No, no, io rubo, eh. Rubo così, poco spirito d'avventura, hai capito? Ragazzi, pare che sarà l'amore a distruggere Roma. Romolo e Giulie, la guerra mondiale italiana. Dal 17 settembre su Fox.